Grazie a tutti Sotto Barnabas, la sua magia è sparita. La strada per Stonir ora non è più bloccata. La strada per Stonir. La strada per Stonir. La strada per Stonir. La strada per Stonir. L'unica via per la capitale è... È per quell'entrata. Proprio come dicevi. Ma c'è un esercito laggiù. Vero? Ma non vedo alcun dominante. Ma c'è un esercito laggiù. Tutti i soldati si sono trasformati. C'è un esercito laggiù. Ma c'è un esercito laggiù. Ma c'è un esercito. Ma c'è un esercito laggiù. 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 E' finita! Non è che... Tutto questo... Per noi, non lo escludo con ultima. Ci ha reso la vita semplice. Flai! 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 E' un altro! Ecco! E' finito! Joshua, vuoi proseguire? Ho altra scelta. Ah! Oh! Uranze! Bravo! Poco e fiamme! Scelsati, fratello! Scelsati, fratello! Scelsati, fratello! Joshua, questo è più grande degli altri! È più cattivo, sembrerebbe! Sta giù! Non si fa chassi! No, no! Oh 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 Se vuoi ci riposiamo. Non temere, ce la faccio. Guarda, Clive. Per il Fondatore, quel posto è una fortezza. Niente abitanti, niente cavalieri, e nemmeno cadaveri. Sembra quasi che tutto il regno si sia tramutato in Akashic. Alla prossima. Silenzio. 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 Oh no! Oh no! Attenzione! a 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 Sì, vedi male Io ero un bravo canone Merda Sì, vedi male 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 Attento, fratello Sì, vedi male Sì, vedi male Sì, vedi male C'è una strana quiete Sì, vedi male Mai stato più pronto Vedi male Vedi male Sì, vedi male